Autore Ada Negri. Titolo Dal profondo. Genere poesia. Un fratello. Ti fui compagna per le ignote strade del mondo e all'ombra dei crucicchi, in una vita lontana che fu mia. Fu mia come questa, non già che s'attorciglia al mio collo e al mio cor, segni imprimendo di ferro e corda nelle nude carni. Avevi, come adesso, una giacchetta logora, un viso a lama di coltello, una bocca di fame e di sarcasmo. E andavi senza meta, e andavi senza dolore, solo con la tua miseria. E gran signore della libertà. Lo so, per te non c'era e non c'è posto nel mondo disegnato a quadratini ben distinti, con cifre di classifica ben chiare. V'è qualcuno che ti crede un barbaro, e ti esecra e ha paura di te, non io che sono della tua razza. Non mi conosci più? Forse ti sembro più bella adesso, vistosa nella sottil guaina di velluto furbo che mi fa somigliare a una pantera. So pettinarmi a onde, con la grazia delle dame che passano in carrozza, e fingere il sorriso anche nell'ora dello strazio, e mentire una promessa, e offrire la mano e il tè soavemente a chi se volga il dorso alla mia soglia, fa la mia vita, il mio nome a brani. Ho braccialetti d'oro, ma mi pesano i polsi. Ho una collana di rubini, ma non la metto, che mi parra la riga vermiglia incisa dal capestro al collo d'un sospettato del 93. Sono rimasta zingara nel fondo del cuore. Non si mente al proprio sangue e ti invidio. Tu sei libero e forte, non hai padre, né madre, né fratelli che vivano di te, che al tuo destino s'aggrappino. Il tuo letto è nell'asilo notturno, la tua casa è tutto il mondo. Domani puoi, senza rimorso, ucciderti per compiere una tua vendetta oscura contro la vita. Amare, anche tu puoi, una donna o un'idea perdutamente amare, e vivere per l'amor tuo grande. Poi, che intatto ti resta il tempo e il sogno. Forte e libero, tu fra tanti schiavi, addio. Colei che passa è tua sorella, ma la folla l'inghiotte e ognun va solo col mistero di sé fino alla morte. Aquila Reale. L'ho vista ieri, irta ferrigna, immobile, dietro le sbarre di una vasta gabbia. Non guardavi già tu la gente piccola che ti guardava. Ferma sugli artigli d'acciaio, gli occhi disperati al torbido cielo volgevi, al cielo. Uno scenario t'hanno fatto di rocce per illuderti, perché tu creda ancora d'essere in patria. Fra pietrami di grotte e di valanghe, fra protervie di rupi e di ciclopici templi, sospesi in vetta a precipizi, in faccia al vento che a procella sibila. Ma non ti illudi tu, vedi le sbarre, sai che è finita. Io voglio ora una storia dirti d'uomini saggi che le proprie mani a foggiar la propria gabbia adoprano, d'oro o di ferro, quasi sempre d'oro. Ebbene assai la temprano e la rendono inaccesa, inaccessa. E là dentro si rinserrano e si lamentano poi d'essere in carcere,
guardando il mondo coi tuoi occhi d'odio, vano e di vana disperazione. Tu almeno, tu fosti ghermita al laccio, fosti ferita, tu, nella battaglia feroce, prima d'essere come un cencio ignobile framano al tuo nemico. E stai senza speranza e senza gemito vile. E chi passa ti vuol creder morta, osculta in bronzo, così immota e diaccia ti rigidisci, chiusa in un disegno indomito per tutto che non sia l'ebbrezza della libertà perduta. E se tu comprendessi con un colpo di rostro lacerar vorresti il volto di chi t'offende con la sua pietà. Quella che passa. E tu, che passi e non mi guardi, rapida, inguainata nella nera tunica, avvolto il collo nel tuo boa di martora, che pari a un serpe flessibile e contrattile. L'accarezza, ti bacia e t'assomiglia. Né tuoi capelli bene si dissimula qualche filo d'argento, sotto il morbido tocco atturbante. Hai messo un vel di cipria a nasconder le prime ombre del tempo sul volto. Non sei vecchia, non sei giovane, sei donna, in piena voluttà d'imperio sulla vita e sull'uomo. Ascolta, guardami, ugual ti sono un poco e molte femmine ti sono uguali. E al nostro fianco passano in questo istante, e sola ognuna crede sia ad amare, a soffrire, a essere viva. Se ai tuoi piedi la soffice pelliccia e la veste procace e le spumose trine cadesser, te lasciando nella bianca fralezza dell'ignudo corpo, sapresti tu vestir questo tuo corpo d'un'anima? Scrutar bene io vorrei il tuo tormento interior, per ansia di legger in un vivo umano libro. Ma tu menti. A te stessa anche tu menti, menti se piangi e se sorridi. T'hanno insegnata la grazia d'una maschera bella, fin dai sereni anni d'infanzia. Modi, leggi, costumi e fede e dogmi altri creò per te. Solo ti chiesero d'essere leggiadra. Né tu mai dall'intimo di te stessa traesti a colpi d'unghia la verità che ognuno in cuor si porta. Vuoi darmi la tua mano? Una son io, la mia razza è di zingari, e nei boschi sostano intorno ai fuochi di bivacco le carovane dei miei padri ancora. Una son io che, se lo guardo figge in un volto, quel volto si scolora. E dalle vinte labbra esce il segreto che il cuor chiuso vorrebbe. O bella femmina, voluttuosa, serpentina e tortile come il tuo boa, per questa volta il pallido tuo viso dica quel che a te né ad altri dicesti mai. La verità tua vera, una cosa divina che la scuola del tuo mondo contraffece, deturpò, ridusse a stampo. Uno sprizzar di sangue vermiglio al colpo d'una lama corta. La pietà. Non domandarmi perché son venuta, lascia ch'io sieda qui presso il tuo letto. Sei stanca, è vero? Ti fa male il petto. Oh, non celarti fra le coltri, muta. Dio mi donò le mie piccole mani perché soavi fossero e dolenti, perché con gesti di blandizia lenti mulcesser l'ansia degli spasmi vani. Io son fata dolcezza, se parlare m'ascolti un poco, in te tutto si queta. Io la posseggo,
La malia segreta che può tutte le pene consolare. Io son donde venga la mia voce, tanta soavità che il cor ne trema. O sconosciuta, in questa ora suprema, abbandonati a me con la tua croce. Corpo disfatto dalle febbri, cuore convulso, aridi labbri violastri, sudate chiome, tese al par di nastri neri intorno al terribile pallore. Vita che lotti nel disfacimento, io ti penetro tutta, io ti fo mia. Chiudi gli occhi, raccogli in una pia rete di sogni il tuo lungo tormento. Non ricordare, hai singhiozzato nelle notti eterne, anche tu? Non ricordare, il passato è lontano, è morto, è un mare di nebbia ove si spengono le stelle. E tutto affonda, la tua pena oscura di carne schiava, e le dolcezze troppo brevi, e il giogo dei sensi avidi. Ah, troppo per te pesante è l'ultima tortura. Sai, quella che ti assilla, sino al fondo, l'inconfessato orror della vecchiezza sola, senza una casa, una carezza, un bambino. Un perché d'essere al mondo. Or tu sei pura come il fil di luna che di silenzio il tuo lettuccio fascia. Tu sbocci dalla vita che ti lascia siccome fronda dalla scorza bruna. I tuoi occhi socchiusi hanno tra i cigli un sogno d'alba che per vie di cielo salga, spargendo rose senza stelo fra miste a nivei. Calici di gigli. E in pace arrivi alla tua morte bella, tu fra le braccia mie, tu consolata dalla mia passione, o innominata che nel nome di Dio mi sei sorella. Il segno della croce. O sonno, fammi il segno della croce, mamma. In nome del Padre, del Figliuolo, dello Spirito Santo. Amor mio solo, ecco, e t'addormi alla sommessa voce. Come calmo il tuo sonno, or che non senti pianger posso, bimba, al tuo guanciale, ho tanto male al cuore, ho tanto male, che la mia vita strazierei coi denti. Beh, un modo per fuggir l'affanno atroce. Tu vieni col tuo dolce laccio, tu che non puoi dormire, se io non ti traccio in fronte a sera il segno della croce. Ora piena, ora mia tutta mia di solitudine, piena, dardeggia l'anima al tuo vertice, vermiglia come il sonno di quegli alberi che il sol d'ottobre. Declinando in porpora. Fui dunque cieca sino a ieri? Liberi giochi dell'ombra e della luce, il ritmo d'ogni forma terrena, le flessibili grazie dei bimbi e delle donne, i rapidi voli nel cielo di quell'auree frecce che sono gli uccelli e l'anelar degli uomini verso un lor segno e l'acre ansia di gioia. E di potenza che all'ortale gli scaglia. Nulla io vidi sinora. Alita e spolvora la vita bella dentro e intorno a me. La vita è bella anche se il cuore piange. Ov'è il torvo dolore che inconsolabile ieri mi parve? Uncinava fibra per fibra ed io per sfuggirlo uccidermi volevo? Forse in quel polverio d'atomi che in un raggio di sol purpurei danzano. Serenamente or mi contemplo vivere, ondeggia il ritmo del mio sangue al ritmo dell'ore in terra, delle stelle in cielo. Carne son io,
che si fa luce ed aria, puro elemento dell'eternità. Io, sotto altri cieli, io vissi, in altra forma, con altro cuore, fiammule e baleni d'allora, erranti lucciole fra fieni, mi sfavillavano in me, sì, o vegli o dorma. Io so chi fui nel tempo già travolto in vorticoso baratro d'oblio, di vertigine a barcollo, se nel mio vivo mister le antiche anime ascolto, destarsi in onde energie, frammiste a strappi di ricordi. Non si muore. Chi nacque un giorno, in gioia e in dolore, per mille aspetti mortalmente esiste. Compagna fui di minatori, moglie, figlia, sorella, impuro il corpo, impura l'anima. Chiusa nella gabbia oscura, calai nei pozzi con virili spoglie. Rauco il respiro, sudato il collo, ansanti d'ardua fatica, a mezzo il corpo ignudi, all'ombra delle folte infere. I rudi uomini miei m'apparvero giganti. Giocai con essi a sfida e a rimpiattino con la morte fra i fumi del grisovo. E qualcuno di noi non tornò più nel sole. Io sì tornai per il mio destino. In una sporca alba fangosa. Muori, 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 gridai. Fra una cozzaglia di disperati, pronti alla battaglia russa verso le case dei signori. Ora, no, ero una furia, coi capelli a serpi, con le fiamme negli occhi, con le labbra sfigurate dagli urli. Ebbra di rabbia, i sassi disselciai, svelsi gli sterpi, maledissi. Colpii, caddi, travolta venni sotto lo scalpito irrompente dei cavalli, e passò sulle mie spente membra il sinistro orrore della rivolta. Ebbi un piccolo viso di sognante bambina, bronzeo, sotto il nero casco dei ricci. Modulai nel gergo basco le canzoni del vento e delle piante. Due stracci in croce mi facevan bella, il mio fiato sapea di fior silvano, per un soldo nel palmo della mano, lessi la buona e la mala novella. Lavai cantando i panni alle sorgenti boschive, e fui Nausicaa Gioconda, che mentre lava specchiasi nell'onda, sorridendo ai suoi glauchi occhi lucenti. Libera principessa della tenda gitana, a notte noverai nei cieli gli astri e composi con ben scelti steli magici beveraggi di leggenda. Nell'albe fresche, fra l'aulil dell'erba nuova, ornai le mie trecce di monete tinnule e vera chi l'anguia per sete nella mia bocca. Io le ridevo acerba. Ma venne un giorno che mi fece muta sotto il suo bacio. Più non so chi fosse. Rivedo a lampi quelle labbra rosse tra la turba che passa e che saluta. I brividi dell'odio e dell'amore finsi per mille pubblici, su palchi di legno, ed ogni folla che s'accalchi suscita in me l'alto ricordo in cuore. Flessi a ogni gioco la mia grazia varia. Vita, morte, follia da me fu espressa. Cordelia pia, Desdemona sommessa. Lady Macbeth, sinistra e sanguinaria. La mia bocca mutevole ignora ebbe note di gioia e di innocenza, e lo stupor del sonno e la scienza del male, e l'urlo tragico che implora. A me ogni sera rinnovò l'incanto d'essere diversa, di scordare il mio sogno per altri sogni.
il pianto mio per l'aspra voluttà d'un altro pianto. E fu la folla, come un solo cuore, che io mi potessi stringere fra le dita d'acciaio, fu come una sola vita viva in me, viva di me, fervente in muto ardore, sotto il mio sguardo. Ed io, dall'alta scena, non ebbi nervo che non si spezzasse, non ebbi vena che non si vuotasse per il tumulto di sua gioia piena. Nelle barbare taci insi il soggolo bianco, la scura tonaca e il cilicio. La mia pura bellezza e il sacrificio dolce mi parve per amor d'un solo. Tenendo sul mio capo alta la croce, passai fra genti ammutinate, a Cristo orando, e sangue, con velen frammisto, sino al mio petto zampillò, feroce. Tra saccheggio e fetor di pestilenza, incolume passai, gli infermi in traccia, e più d'uno spirò fra le mie braccia, da me bevendo una celeste essenza. L'acqua col cavo della mano offersi a bocche nello spasimo contorte. Bella più della vita, a me fu la morte. Amai, baciai le piaghe che detersi. Quando il furor delle battaglie spento pareva, chiusa in mia ferrigna tonaca, più nei tuguri del dolor fui monaca che nella cella del mio pio convento. A papi e re proffersi con serena favella i detti della verità, e mi consunsi in fede e in pietà come la mantellata di Siena. Chi ora sono io? È cosa vana il dire, fragile donna che se stessa ascolta vivere, con ansia avida e stolta, saper ciò che in fondo al suo soffrire. D'antiche vite, istinti e forze varie si raggruppano in me, s'urtano a gara. Apra, ti incidi sulla bocca amara. Aspra, ti incidi sulla bocca amara, o ambigua lotta d'anime contrarie. Ho 100 anni, ho 1.000 anni. La mia vera faccia, il mio vero cuore, io non li so. Né, stanca a morte, io mai conoscerò l'ebbrezza di poter morire intera. Capriccio. Veronetta Longhina, tu mi piaci. Il tuo sorriso è quello delle zingare, bianco e rosso, colline sinuose. Con fremiti fugaci di sarcasmo e d'orgoglio. Tu mi piaci. Dove l'hai preso, tuo bel nome? È un nome di guerra, non è vero? Quel capriccio d'amante allegro e ironico. Te l'appuntò. Qual nastro fra le chiome? Veronetta, mi piace il tuo bel nome. Raccontami la tua vita randagia. Io m'accovaccio presso a te, sul morbido tappetino di Persia, frugando con le molle fra la bragia. Raccontami la tua vita randagia. Dimmi i paesi che vedesti, i porti donde salpasti, spensierata rondine, il tuo piacer di vivere così, padrona delle varie sorti, come lo sei dei tuoi capigli attorti. Io t'assomiglio se mi guardi bene, ma è come fossi chiusa dentro un fodero, mentre snudata sfolgori tu, fina lama che in sua punta tiene il mondo, Vergingillo, guarda bene. Quando riparti, è verso qual ventura? Io resterò a frugare dentro la cenere e mirerò lo specchio per rivederti in me, nella tua dura fronte d'enigma, o donna di ventura. La gioia. Uscì fiammetta nel tramonto roseo dell'opificio con le eguali a fascio. Rise con l'insolenza dei suoi 16 anni al cortil di pietra, al folle stridere delle rondini intorno, al gran comignolo nericcio, a sol che si indugiava obliquo delle montagne sulle vette purpuree. Ma giunta a salti sull'erboso spiazzo, sfavillò
d'allegrezza, udendo un barbaro organetto suonar la tarantella. «Oe, danziamo!» Si slanciò la Vergine Bruna e fu tutto un turbinar di giovani coppie in cadenza ondoleggianti e vivido balenio di pupille e scoppi tremuli di risa e strilli e rapidi richiami. Sopra tutte le giada era fiammetta, sopra tutta felice era fiammetta, i suoi denti splendeana nell'olivastro volto con fresca purità selvaggia. Ogni nervo, ogni tendine, ogni muscolo del suo corpo gioir parean nel libero moto. Danzar parea anche col cuore, donarsi intera, come offerta a un bacio, la flessuosa Vergine Fiammetta. Gioia d'essere al mondo e d'aversi 16 aprili. Un nastro al collo, una purpurea bocca fragrante e membra alate al ritmo. Di sentirsi dire: «Come sei bella!» Gioia di morderla nella polpa morbida dei frutti ed essere pari al frutto acerbo che il sol penetra, a niuno accolto ancora. Suor Nazarena. Oggi venni a trovar Suor Nazarena, che sempre ride così dolcemente, col suo riso ove manca qualche dente, eppure ha tanta nobiltà serena. E che pare una bimba sotto il bianco sobbolo, curva un po' rugosa. Io non conosco più soave cosa della sua voce, il mio cuore è stanco. Ella mi disse: «Sono pochi i fiori nell'orto. Ottobre ce li porta via tutti, v'è qualche rosa tuttavia, ma i crisantemi sono in boccio ancora». Nel piccolo orto c'era odor di bosso amaro, odor di pace e di convento. Squillava una campana, alta nel vento, dalla chiesetta candida di mosso. Singhiozzare volevo. «Io soffro, o buona, aiutatemi voi, venni per questo». Come se me l'avessero calpesto il cor mi duole e fede m'abbandona. Mi sferzan tutta carne, anima, vene, le passioni con ardor selvaggio ed io sento che vano è il mio coraggio, sento la morte o la follia che viene. Toccate quanta arsura ho nelle mani, guardate quante fiamme ho dentro gli occhi. Fate che io preghi, curva sui ginocchi, come nei giorni placidi lontani. Ma coglieva tranquilla le sue rose d'ottobre, accanto a me, Suor Nazarena. Niuna fronte mi parve più serena fra una ghirlanda di serene cose. Travolgendo con sé memoria e sensi, con la rinuncia su di lei l'oblio, era passato, ignuda e sacra in Dio. Stava siccome bimba che non pensi. Così avvenne che il peso della vita da me cadesse al par di guasto frutto, e ogni senso d'angoscia fu distrutto, ogni voce di pianto fu sopita. Quando, sorgendo fra i tumulti vani del mio dolore e me, lenta mi pose la donna in mano un gran fascio di rose, dicendo: «Tornerai? Torna domani». L'errante. Tutte le stazioni e tutti i porti videro quella che non è mai stanca e sotto il nero velo è così bianca, pallida in viso del pallor dei morti. Treni in corsa per monti, per radure, la rapiron tuonando e sibillando nei giorni d'oro, nelle calde e torbide notti senza stelle. Da treni in corsa vide essa le pure albe fiorite in cieli ignoti e quando s'addormentò sognando sui cuscini, dal sogno all'improvviso la scosse un urto, il secco urlare d'un nome d'un paese straniero. E niuno era ad attenderla col riso di gioia ed ella non cercò nessuno, ma calma, discendendo, il velo nero ricompose sul volto e sulle chiome. La tristezza di gelo ella conosce
delle stanze d'albergo, ove la gente passò col suo mistero e il suo pungente destino a tergo e le sue sorde angosce, ove un ignoto visse la sua notte ultima, forse, e rise e pianse amore tra baci senza fine, e l'insonnia spiò tra le cortine, e l'odio sibilò le rauche e rotte parole che di pietra fanno il cuore. Da quale mano il fiore cadde che or vizzo sul tappeto giace? Chi morse ieri il candido guanciale? Non sa, non pensa, è stanca, solo vorrebbe riposare in pace, e scioglie il velo e libera le trecce, ma fra le trecce v'è una ciocca bianca, il viso è smorto come il capezzale. Malinconia delle città lontane ove le sembra d'essere sperduta, ove ogni cosa agli occhi, al cuore è muta, voce di folla e voce di campane. Malinconia di ferre tettoie piene di fischi, di fumo, di gente, di lacrime e di brividi nella penombra dei tramonti lividi. Creature che van verso le gioie d'una casa o d'un sogno e il sogno mente. E un labbro. E un labbro vecchio in mente in quella casa. Trepide partenze, singhiozzi e gridi soffocati in gola, baci, dolore, amore. Vana forma fra innumeri parvenze. Valle rabbonda e non si volge indietro, ma quando parla col suo chiuso cuore si curva e trema d'esser troppo sola. O fermarsi un momento, o ritrovare una casa fedele, un volto amato, ma non può, dietro a sé tutto ha spezzato. Ella stessa distrusse il focolare, e in fondo al cuore seppellì i suoi morti, e non v'accese lampada a vegliare, ma fugge, che una muta ombra l'incalza, sol da lei veduta. Cieli, acque, terre, cimiteri ed orti fuggono dinanzi al suo solingo errare. Fuggono il monte e il mare, così fuggir potesse anche il ricordo, così strappar da te potessi, o bruna innominata, il senso d'ambascia che ti preme, opaco e sordo, le viscere, se pensi un dolce nido piccino agli occhi, ma per il cuore immenso, in esso, a notte, un dondolio di cuna. Giorno di festa. Anima stanca, andiamo dunque in letizia per le strade e le piazze, oggi che festa. Le piccole operaie hanno tutte in testa un fiore e in bocca un riso di delizia. Ridono al sol d'autunno che riversa carezze d'oro sugli ippocastani, ai davanzali rossi di gerani, alla gente che passa, all'aria tersa. Non sei dunque tu pure un'operaia che agucchia sulla tela il suo destino. Oggi con esse mettiti in cammino cantando qualche canzonetta gaia. Le campane del vespro alle parole di pace che in lontani tempi udivi, quando fanciulla ancor pei verdi clivi del sogno errasti a coglier viole. È così dolce vivere il momento felice con ingenua contentezza. Chi te lo toglie il filtro di bellezza che adesso bevi come bevi il vento? Lo so, giostra, fanfara, lotteria, le arance ad un soldo, il ballo popolare. Tutto questo, lo so, forse è volgare. Sta fra i semplici il gaudio, anima mia. Nessuno mai ti darà gioia come l'agil popolo tuo. Che è sì fanciullo nell'amore, nell'odio e nel trastullo, né chiede per sorriderti il tuo nome. Segui la giovinetta che sobblia nel passo a fianco del suo forte amante e gli si appoggia, flessile, allacciante, sussurrando una tenera follia. Va come il fiume verso la sua foce, va come il sogno verso la sua stella. Fatti ogni giorno una bontà novella, anima stanca, e canta finché hai voce.
Vanni e Vanna. Una notte d'inverno, Vanni e Vanna chiusero gli occhi alla loro dolce madre. Ad essi non lasciarvi, o dolce madre, che un giaciglio di strame e una capanna. Nulla sapean, fuor che verdi boschi percorsi a gara e fiumi vinti a nuoto e sogni d'astri su nel cielo ignoto e rossi nubi di tramonti foschi. Egli biondo, ella bruna, egli con tersi occhi d'acciaio, ella con lunghi cigli d'ombra. E nessuno li poteva dir figli di stessa madre, tanto erano diversi. Pur s'amavano, e quando fu sepolta la madre, Vanni disse: «Ove s'andrà?» Ma Vanna scosse con serenità il casco della chioma arida e folta. «Non per essi!» La fumida officina, ove d'odio e di sangue e di ingranaggi si intridono talvolta, e nei selvaggi rombi vibrano minacce di ruina. Non gelida bottega o solitaria soffitta, il lezzo sordido ammuffita. Fiori erano essi di beltà, di vita, maturati nel sole, avidi d'aria. E chiese Vanni ancora: «Che faremo?» Ella gli rise stranamente in faccia, allacciandogli il collo con le braccia di Zingarella, e disse: «Canteremo». Così, lasciato il bosco e la capanna, soli con la chitarra e la canzone, sospinti da una folle passione di libertà, partirono Vanni e Vanna. Molti carmi sapevano d'amore, d'odio, di guerra, di promessa. I lenti ritmi appresi li avevano essi dai venti e dallo stormir delle frasche sonore, dalle piogge d'autunno, dai sospiri, dagli usignoli quando maggio torna, dal riso della terra che s'adorna se primavera in sua freschezza spiri. Strani talvolta sulle labbra smorte dei due fanciulli, senza posa erranti, dettava la profonda anima i canti. Apparevan le donne sulle porte, macre fra i cenci, coi piccini al seno, impallidivan di dolcezza, in cuore pensando giovinezza e il breve amore primo e i sorrisi del tempo sereno. Sollevavano i fabbri dalle incudi sudato il volto, e dalla tela gli occhi le cucitrici e i bimbi dai balocchi e i braccianti dai ferri i polsi nudi. E ognuno tornava ad una sua perduta gioia e un lontano bene e una maglia di tenerezza a ciò che non s'oblia, anche se per dolore il cor si muta. Vanna, sei stanca? Come in un agguato la luna piomba dietro un aggroviglio di nubi nere. Per il tuo giaciglio, il mio mantello, io stenderò sul prato. Sorella della mia libera gioia, lucciola d'ora, lucciola d'oro, piccola farfalla, posa col capo presso la mia spalla fino a che d'ombra ad oriente muoia. Dell'ombra io spierò sogni e misteri e del silenzio i fremiti sommessi. E ingenue laudi comporrò con essi che tu modulerai lungo i sentieri. Vanni, ma desta il brivido dell'alba, dormii sull'erba come in un lenzuolo. Chi fu che mi vegliò tacito e solo sotto l'incanto della luna scialba? La luna mi insegnò stanotte un canto che farà bianche di malinconia a tutte le donne. Un poco aspra è la via lungo il fiume che piange un sordo pianto. Giungeremo tardi alla città superba che laggiù, tra le nebbie, innalza i suoi pinnacoli fumanti. Oh, dolce a noi mirare alberi e cieli e premer l'erba. E non aver dagli uomini che un pane, né chieder altro, ai focolari accanto, stornellando, passar senza rimpianto, dominatori delle vie lontane. Livida, immota sotto un ciel di piombo, sta la città dove son giunti.
Tetre minacce par che salgan dalle pietre. Investe l'aria un vampo ardente, un rombo, di tempesta, di collera. Le porte sono chiuse, chiuse le finestre. Passano i soldati a nuda arma, a testa bassa. Sbuca la turba, ecco, a tentar la morte. D'odio armata, di sassi e di pazzia, contro la forza il suo delirio scaglia. Irrompe, ansa, urla, impreca, si sguinzaglia, si ricompone a barricar la via. Così, così s'ammazzano i fratelli in Dio nelle città cariche d'oro? Dolci rapsodi, alto a quest'ora è il coro dei passeri laggiù sui pioppisnelli. Fiori travolti nella gran ruina, con l'onda cieca i due rapsodi vanno. Odon, sibili e gemiti, non sanno, sorridono al furor che li trascina. Nella trepida gola han le canzoni della selva, nel sangue onde d'amore, ma un colpo spacca all'uno, all'altro il cuore. Cadono insieme, boccheggiando, proni. Sulle labbra innocenti amor s'impietra, che gli umili sorrise in gaie note. L'anima goccia dalle arterie vuote e se ne imbeve, gelida, la pietra. Il giardino dell'adolescente. 1. Gli occhi. La fanciulla che io sveglio in questi vani versi altra grazia non avea nel viso che lo splendor degli occhi sovrumani. Nessun sguardo sostener potea lo sguardo di quegli occhi, ove una fiamma più intensa della vita era, l'idea. Lucean, per rogo interno, fra l'oscura massa di ricci, ammorbidendo il grave profilo e il taglio della bocca pura. Ogni raggio, ogni fiore, ogni diversa beltà di cieli e di terrene forme, vi si specchiava come in acqua tersa e velava nelle ciglia un sogno enorme. 2. La stanza e il balcone. Era nuda la stanza, con pareti bianche di calce, un crocifisso a letto, qualche libro nei freddi angoli quieti. Ma dal balcone ella scorgea le frecce delle rondini a volo e libertà irrompeva col vento nelle trecce, e un aroma di prato e di boscaglia acutamente dal giardin salia, folle di rose e denso di ramaglia. L'adolescente in sé fingea le vite colà viventi, erba che cresce, fronda che svetta, arsa tristezza da appassite rose, palpito d'ala vagabonda. 3. Tre sole. Leggera ella passava fra le aiuole. Pensava, sono un fiore o una fanciulla? O sono l'innamorata di re sole? Le penetrava il sol dentro i capelli, dentro le carni, con sottil delizia, saturando di forza i fianchi snelli. Onde di vita, onde di gioia acerba, s'abbattevan su lei, simile al vento che bacia e piega al suo passaggio l'erba. Ell'era una lucente creatura, di sole nata nei meriggi, quando sulle riarse terre la calura sta come un rogo, immota, balenando. 4. La via. Dietro il cancello, una solinga e tetra via risognava il suo centenne sogno e l'erba le cresceva fra pietra e pietra. Appuntava alle sbarre la sua faccia l'adolescente, con desio febbrile cercando il mondo sulla muta traccia. E il mondo per essa era una rete di giardini e di strade, immerse in una fulgida e profondissima quiete. In quel silenzio, un eco di campane, in quella luce, uno sbocciar di fiori, dietro le porte, un balenio di strane pupille, ardenti, di secreti arduri. 5. La gamma. Do, re, mi, fa, sol, la.
La gamma eterna da lontana invisibile tastiera saliva e discendeva con ansia alterna. Saliva al par d'un'ala che s'avventi al cielo, discendeva con la ruina, precipite di frane e di torrenti. In sé il principio d'ogni ritmo e l'onda d'ogni cadenza e il vivo cuor del canto chiudeva, innumerevole e feconda. E all'anima fanciulla il senso della vita apparve così, dentro una gamma, ed ogni voce essa vi udì, da quella dei sogni al disperato urlo del dramma. Sei. I fiori del sogno. Allora che il sonno la gettava inerte sul capezzale, in quel sopor parea morta nell'ombra con le palme aperte. Tutti i suoi fiori ella sognava, in una luce scialba e malata che non era notte, né giorno, né sole, né luna, simile a bocche umane, le corolle di viva carne, protendeasi ai baci dell'aria, e altre sorridean con molle riso, e altre erano occhi, occhi splendenti, di passione e di volti di follia, e mormoravano verso gli astri spenti, verso gli astri spenti, parole di divina nostalgia. 7. Il sangue. Il sangue, il sangue. Lo vedea nel grembo d'ogni fiore vermiglio, nelle nubi d'alba e di vespro, nell'orror del nembo. Lo sentiva nel rombo d'ogni arteria, tenso, caldo, gagliardo, veemente, sola ricchezza nella sua miseria. Da quale ago guerriero quell'ebbrezza del sangue a lei veniva, e nel sognarlo quell'occulta spasmodica dolcezza? Fontanelle di sangue. Sangue zampillare scorgea nel limo del suo cor profondo e d'un tragico rosso imporporare ogni giardino e ogni via del mondo. 8. La visione. A raccoglier nel cavo della mano quel suo bel sangue dilagante a rivi, venian turbe da presso e da lontano. Le vesti in cenci lor cadean da fianchi, avean nudose mani e scarni volti e labbra ansanti come di chi manchi. Col gesto d'una belva che si sazia, bevevano alla dolce fonte umana generatrice di forza e di grazia. E più scendea per vene sitibonde il tesoro di vita, e più nel cuore della sognante rifluiva in onde dense di succhi, turgide d'amore. 9. La vita. Che voleva da lei la vita? Tutto. Ella sentiva d'esser sacra, in lei di un atomo poteva essere distrutto. L'aria, l'erba, la terra, il fiore, il raggio si trasmutavano nella sua sostanza con la fecondatrice ansia del maggio. Dalla punta del piede agile al torso nervoso al casco dei capelli neri. Ella era frutto che attendeva il morso. Oh, vivere la piena vita, o fra le avide mani stringerla, per sete di spremerne ogni succo e anche il male e le più aspre verità segrete. 10. La partenza. Un giorno ella partì per la sua strada, ogni energia per vincere temprata aveva, in fiamma e in ghiaccio al par di spada. Vide paesi, vide ampie città, pulsar sentì nel suo fraterno cuore il cuore enorme dell'umanità. Le parve d'esser 100 e d'esser 1000, fu la donna del gran sogno vermiglio. Nel sole abbacinò le sue pupille, ma a poco si trovò smarrita, né seppe come, ognuno era scomparso. Si trovò sola, a mezzo della vita, fra le sterpaglie d'un campo riarso. 11. La nostalgia. Ora vorrebbe, ma non può tornare al tempio di sua fiera adolescenza, o ricordo, o divina alba sul mare. Forse i roghi s'aggrappano alle porte ora, forse la quercia è rasa al suolo tra l'aggroviglio delle rose morte. Che direbbe, vedendola, i cancelli arrugginiti? Oimè, com'è diversa!
Se tu, colei che aveva occhi sì belli, labbra sì rosse, e qui, tra fronda e fronda crebbe, e il lembo del suo ciel scorse. Che cerchi con la bocca sitibonda? Un sorso d'acqua? Il sogno antico, forse? 12. Suora morte. Come stanca, abbandonati sul fresco terreno. Ancora, mattina e sera, l'ave suona e rintocchi pii da San Francesco. Ti ricordi di quando eri fanciulla? Contavi ad uno i lunghi steli dell'erba ed essi ti facevano culla. Se la tua carne soffre e vuol dormire, oh, nulla qui ti sveglierà, nemmeno le rondinelle coi loro voli e aspire. Cresceranno dal tuo corpo sottile cespi di menta e violette smorte. E tu respirerai l'antico aprile, per sempre. Benvenuta, suora morte. Lied. Suonavi al pianoforte un'ampia e lieve melodia di dolcezza, un lied tedesco. Stillava il suon sulla mia febbre, fresco sfaldandosi nel cuor come la neve. L'invincibile arsura che mi strazia, s'abbeverò a gran sorsi alla tua fonte, o figlia mia, che porti sulla fronte, simile a stella, il segno della grazia. Ero in ombra, addossata a una parete. Tu non vedesti la marmorea faccia, il muto amor che ti tendea le braccia, l'amarissima bocca arsa di sete. La maschera. Tutto il giorno la bella creatura rise, mostrando lo splendor dei denti. Carezzò bimbi, ornò la sua cintura di fiori, gorgheggiò con lieti accenti. Nulla in essa turbò l'agile e pura grazia del gesto e dei lineamenti tanagrici. La voce e la figura furono un sogno d'armonie fluenti. Ma or, ch'essa è sola e fitta ombra la cinge, subitamente si scompose in volto, irrigidita come in agonia. Chi è costei che il suo lenzuolo stringe con l'unghie ed ha nel torvo occhio stravolto l'angoscia, la vendetta e la pazzia? La voce del mare. Io ti farò morire di dolcezza. Se tu mi ascolterai quando la luna gonfia il mio cuore come un cuore umano, sarà rossa la luna d'Oriente e poi, salendo, diverrà di perla. Tu, immobile, starai tra flutto e spiaggia, piccola o un punto in mezzo all'infinito. Io ti dirò l'ore perdute della tua dolce infanzia, l'ore che tu credi dimenticare. E i sogni in cui vedevi fiori simili a bocche aperte al bacio fiorir per te lungo rupestri lande, ove il giorno non era e non la notte era, ma vita somigliava a morte. Io ti dirò ciò che hai sofferto, ma mitemente, così come di cose lontane e che non possono colpire più, tanto nel pensiero le trasfigura la poesia della tua assente vita. Io ti dirò le cose che tu speri e per incanto le vedrai compiute, e la pienezza dei tuoi sensi tale sarà che ti parrà d'essere eterna, fulgida, innumerevole e leggera, quale schiuma di queste onde d'argento che si gonfiano d'amor sotto la luna. Io ti farò morire di tristezza. Se tu mi ascolterai quando di piombo grava il cielo su gravi acque di piombo, sarà sospesa dentro la calura nel silenzio, un'attesa di tempesta. L'onde verranno a lacerarsi sulla spiaggia con rauche grida appassionate. Allora, o piccola, che hai così tenere mani e così grandi occhi, io ti canterò la veemente poesia della vita che vivesti prima d'essere la piccola che sei. Una zingara fosti, i tuoi capelli battenti il dorso erano color del rame, tutti a riccioli,
uno per uno, e verdastri e mutevoli i tuoi occhi di sole e d'onda, e tutto di serpente l'agile corpo, in mille avvolgimenti esperto, ed arso dall'impuro sangue dei nomadi. Tu fosti una regina. Passò il tuo carro lungo le mie rive, il tuo riso, il tuo canto, a fior dell'acqua. I tuoi compagni avevano denti ferini, rapaci mani, acuti occhi di falco, e tu li amavi, ma più d'essi amavi la libertà. Tenevi al petto un fiore, sotto il fiore nascosto un pugnaletto lucentissimo, e fiera sulle piazze danzavi le tue danze di gitana. Ricordi? Non ricordi dunque tu nulla? Dalla casa errante le pallide vedesti albe fiorite, e nei tramonti l'acque invermigliarsi, e nei meriggi tutto esser di fiamma. Anche il tuo corpo, anche la vagabonda anima tua, come l'arena innumere, multicolore come l'onda, libera come il vento del largo, e delle folle ti piacque il gran clamore, e del deserto il gran silenzio, e delle vie notturne i fanali rossastri, i torvi agguati, il pericolo corso ad ogni istante. Di desiderio io ti farò morire, se vorrai che io ti dica il nome tuo d'una volta. Ricordati, superbo era, ma dolce e pieno d'assenze strane. Non giunge a ricordarti? China sul mare. Ascolta il pianto inconsolabile dell'acque che si inseguono, si infrangono e muoiono e rinascono e non sanno perché. Non ti diranno forse quel nome, ma in esse sentirai la tua potenza dominatrice, o piccola, che hai così teneri polsi per catene di perle e così grandi occhi per sogno. Malinconia. Malinconia dei primi capelli bianchi che timidamente spuntano tra il vigor della fluente feminea chioma intorno al dolce viso. Malinconia dei primi solchi di ruga, oh, lievi, che al sorriso danno una tenue grazia d'appassita rosa e allo sguardo il tuo mistero, oh vita. Lenta e sottil tortura della tristezza che non si può dire. Quando la gioventù sa di morire tutti i giorni un poco, ombra su fronte pura, sordo spavento di colei che al fuoco d'amore arse la bianca leggiadria e visse di carezze e di follia. Piccola donna stanca, che al tuo balcone guardi primavera risorgere fra timida e leggera, fiori e nidi portando al tuo giardino. Piccola donna stanca, perché tieni sul petto il capo chino mentre il riso dei cieli e il tepore ha una dolcezza che ti rompe il cuore? Tu sei la vita, sai di tutti i baci la delizia lenta, quando amore ti culla e ti addormenta, abbandonata come rosa morta. La malia, tu sai, nella tua faccia, ove la bocca smorta, sorride sempre. Mentre gli occhi sono tristi, quasi chiedessero perdono. E tu, l'ami l'amore, e pensi, che farò domani? Oh, nulla al mondo vale un riso di fanciulla che insegua, a maggio, lucciole nel prato. Oh amore, oh folle amore di giovinezza, oh efebo incoronato di rose, oh calda onda del sangue, oh lieve passo, oh chiarezza bellezza. Oh, gioia breve. Piccola donna, forse è meglio morire in questa primavera molle, pria che ti renda a te straniera quello che temi più della tua morte. Piccola donna, forse ti è dolce chiuder dietro a te le porte del silenzio e dell'ombra, ora che in viso tarde di gioventù l'ultimo riso. Il terzetto delle dame grigie. Tre dame grigie stanno sedute intorno ad uno stagno sul finir del giorno. Guardano l'ambruma vaporar dall'acque, pensano un canto che oscillò, poi tacque. L'una lasciò cadere il suo lavoro, un giglio bianco sulla trama d'oro, e
L'altra perdette al suo volume il segno, ove si parla d'Elsa e del suo regno. La terza non ha libro di leggenda, non ha filo e ricamo, e parla che attenda. Che cosa? O chi? Riflette i volti lividi lo stagno. Il cielo ha nubi e l'acqua ha brilli. Dice la prima dama con un riso timido e dolce nel pallor del viso, ma triste, oh, triste al par della memoria d'un sogno. Io son colei che non ha storia. Le mie carezze non le seppe alcuno, poi ch'io serbai tutto il mio cor per uno. Che non mi vide, io son colei che cuce sola al balcone finché il giorno ha luce. Che passa come in un deserto fra le turbe, che non sa il bene e non sa il male. Chi irrigidisce in sé, chiusa e raccolta, già morta prima d'esser sepolta. Ebbi un fascio di raggi per capelli, mormora l'altra, e il sol negli occhi belli. Venne l'inverno e levicò sul ramo, ma che ti importa? Uno mi disse, io t'amo. Chioma d'argento sarà chioma bionda sempre, per la mia bocca sitibonda. Ad ogni filo bianco un bacio scocca la fida bocca, la dorata bocca. Più fugge il tempo e più al mio si stringe il cor che sol da me conforto attinge. Ma è tardi, è già nell'ombra che ci preme, sol temiam di non morire insieme. Geme la terza, io voglio i miei 20 anni. Chi me li rende, coi divini inganni d'allora? Io dunque fui quella che visse di baci e amor col proprio sangue scrisse, e coperse con maschere di grazia le febbri della carne non mai sazia? Le mie labbra han le stimmate roventi dei morsi, io so l'orror dei roghi spenti. So delle rughe l'onta e il martirio sulla bellezza, il torbido delirio dei sensi vivi in fascino che muore. Che farai dunque, o mio selvaggio cuore, se invecchiare non puoi come le chiome? Oh, il tempo di sorridere al tuo nome, di scorgere l'orma del tuo piede al suolo, d'afferrare del tuo manto un lembo al volo. O giovinezza e fuggi, o il tempo di taccion le bocche stanche. Scolorì una rossastra nube in cielo e parve morire. Tutto è cenere, tre larve immote e sole dello stagno arriva. Sì, immote che non sembran cosa viva. Restano a guardia della cupa notte. Ombre vane, la vana ombra le inghiotte. Il silenzio. Tu che sussulti a batter d'ali ed hai il nodo del silenzio sulle labbra color di cenere, perché taci e tremando te ne stai rinchiusa in una torre di tristezza? Eppure sei così giovane ancora, così soave, è ancora la tua bellezza. Non so il tuo male, tu mi sembri oppressa da un cilicio nascosto che flagelli la carne fragile, perdutamente al suo poter sommessa. E un'ebbrezza indicibile ti è data forse dal tuo soffrir senza parola, se al lamento la bocca è sigillata. Se le mani s'aggrappan con terrore a un mobile, ad un muro, ad un davanzale, per trattenerti, di scagliare il tuo corpo e il tuo dolore dalla finestra. Ma perché patire senza rivolta? Io non lo so il tuo male, ma ti insegnerei forse a non morire. Senti come garriscono le rondini bianche e nere nell'ora del tramonto. Pel ciel si inseguono stridendo in cerchi rapidi e giocondi. Non hai pensato mai che forse un giorno fosti la rondine che a novembre fugge verso il sole e nel marzo fa il ritorno? Non ti senti quelle ali dentro il cuore batter folli d'azzurro? Non lo senti che tu sei libera come la rondinella del Signore e che sol per gioire Dio ti diede l'anima tua piena di raggi, ardente di sogni,
aperta ad ogni pura fede. Vuoi che io ti regga al volo? Oh, non tremare forte così, non ti dirò più nulla. Lacrime e lacrime io verserò su te senza parlare, su te che in una torre di tristezza ti chiudi e in fondo lami il tuo martirio e vi sfiorisci con la tua bellezza. Il segreto. Spirò stanotte senza dir parola. Chi su lei pianse la coprì di rose bianche e i capelli in fronte le compose, poi la lasciò nel gran silenzio sola. Già intorno agli occhi e alle mascelle forti si decompone il glacial pallore. Odor d'ambra e di ceri, odor di fiore sfatto e la calma estatica dei morti. Ma la bocca che tace è però chiusa sinistramente, un po' contratta, come pietrificata sul lamento, un nome caro, un comando, una suprema accusa. Chissà, volea la moribonda forse d'un pesante segreto finalmente purificarsi l'anima, languente, da tanto tempo tra le feree morse del silenzio. Volea per la sua pace ultima forse chieder perdono e dir, chiudendo gli occhi, io ti perdono, ma in cor per sempre il suo mister le giace. Sta fra i neri capelli il sigillato volto si dolce un giorno e par che dorma e par che avvolga la marmorea forma l'ombra del sogno che non fu svelato. Sta la parola che non fu mai detta sulla bocca di spasimo e di pietra, dura, solenne, appassionata, tetra, tace in eterno ed in eterno aspetta. Fiorita di marzo. La fioritura vostra è troppo breve, o rose ai peschi, o gracili albicocchi nudi sotto i bei petali di neve. Troppo rapido è il passo con cui tocchi il suolo e al tuo passare l'erba germoglia, o primavera, o gioia dei miei occhi. Mentre io contemplo, ferma sulla soglia dell'orto, il più miracolo dei fiori sbocciati sulle rame senza foglia. Essi, nei loro tenui colori, tremano già del vento alla carezza, volano per l'aria densa di languori. E se ne va così la tua bellezza, come una nube e come un sogno muori, o fiorita di marzo, o giovinezza. Rose rosse, rose color di sangue, fioriscono in giardino. Il sole a tratti sfolgora dalle nubi e si cela, nafa ardente, vela la purità dell'aria che vibra di fermenti acuti ed echi spenti e attossica il silenzio di un languore felino. Rose color di sangue fioriscono in giardino. Purpuree sono e tragiche come divelti cuori. Oh, perché mai non gocciola sulle foglie e sull'erba il flusso dell'acerba ferita? O forse l'aria lo beve avidamente e per esso è evidente o per esso tenebra col ricordo di amori perduti? O rose tragiche come divelti cuori? V'è il mio fra essi, e solo ove il verde è più folto. Sbocciò fra un raggio e un battito d'ali, un ronzio di maggiolino, in questo bel maggio d'amor, senza saperlo. Di novella prestanza, di novella baldanza, si avviva e del desio d'esser colto e travolto. Rinato è il cuore, solo ove il verde è più folto. Rosa d'ebbrezza, flamme a rosa del sogno, è tardi. Perché non puoi rinascere ogni giorno con grazie fresche intorno a te, fiori sbocciare e rondini garrire e le frasche stormire, o la vita rinfonderti i suoi succhi gagliardi eternamente? Oh cuore, è tardi, è troppo tardi. Verità, credevi di conoscere il dolore, tu,
Ammantavi del suo fosco manto con ampi gesti di tragedia, e il pianto t'era una voluttà come l'amore. Ora che l'incontrasti a viso nudo, a cuore nudo, il tuo dolore, or tenti un riso e taci, oppur se parli, menti la calma, ed il mentir te orgoglio e scudo. Dici a chi t'ode: nuova maraviglia sempre la vita, e dolce a chi intende. Gocciola intanto il sangue e si rapprende sotto l'unghia che i visceri ti artiglia. Quella che dorme, quella che è stesa sul crocifisso, il lasso corpo abbattuto al par d'un sacco informe, un così immoto e duro sonno, dorme che il suo sviluppo si confonde al sasso. Per quali impure vie, da che remoti sentieri d'ombra al lastrico sonoro giunse, ove sete di potenza e d'oro scaglia le sue pugnaci orde di ignoti? Un carro può sventrarla, un fiotto umano travolgerla. Chi sei, povera carne? Che storia narran le tue membra scarne di miseria feroce o e pianto vano? Dormi, ti sveglierai quando verrà l'uomo che nella tua sudicia e magra forma una pura argilla di tanagra scoprir, comprare ed adornar saprà. E tu, stupita, avrai profumi per le trecce, e monili ai nudi polsi, vetrine sulle giovani membra serpentine, e intorno al collo sfavillii di perle. Piccola principessa della strada, vestirai di lusinghe il tuo dominio, e il riso e il bacio insanguinar di minio saprai, come si insanguina una spada. Contadina, bestia opulenta e morbida, che ride a me col riso dei bedenti bianchi. Tu somigli alla terra, e i tuoi fianchi dan figli come il solco dalla spica. L'anima tua non t'è fatta nemica, perché d'averla tu non sai, né pensi. Hanno il tuo sguardo gli orizzonti immensi, le zolle alla tua forza e il tuo turbore. Sia che falci a meriggio i prati in fiore, o a mucchi a vespro in auree biche il fieno, o all'ignudo poppante offra il tuo seno, o spanocchi sull'aia o lavi al fonte, ombra non va che turbi la tua fronte, femmina che bevesti alle sorgenti di giovinezza e ridi con bei denti di lupatta, e per tutti i sensi godi cantando sulla terra che dissodi. Per musica. Le fronde che vedesti inverdire nell'aprile che è già così lontano, or tutte d'oro cadono man mano a terra per morire. Così cade da te, stanca, la gioia che ti sorrise, e un po' di giovinezza fugge e tremi, e ti par che la bellezza della tua vita muoia. Ma non è vero, sbocceranno vegli germi in galinfe rifluite. E tu ritesserai sul sogno che già fu sogni più dolci e belli. Maria Giovanna. Maria Giovanna aveva 30 anni, un viso scarno e lungo di vergine avvizzita, e una profonda vita d'anima negli azzurri occhi e nel riso. Lieve il suo passo per le nude sale, ove dai letti in fila i dolci infermi levavano gli inermi volti ad implorarla, in ansia dal guanciale. Lieve la mano a sanar piaghe orrende, sull'arse fronti a chiamar sonno e oblio, a ricomporre in pio atto intorno ai dolenti arti le bende. Forte il suo cuore nelle notti, quando paura, insonnia, spasimo, demenza, in ferreo cerchio, senza tregua, gemean, la grigia alba invocando. Ella non conosceva altro destino, amava il freddo balenar scultoreo del gesto operatorio,
il sangue in getto e l'urlare felino, e l'acre odor dei corrosivi e i tersi bendaggi, freschi come baci santi su piaghe fumiganti, il grazie illumi l'occhi riversi. La sua virginità sapea lo stigma del vizio, che ogni rea carne suggella, la frusta che flagella il senso, eterno e maledetto enigma. D'ogni male la maschera è il martirio, d'ogni agonia la smorfia è il terrore sul labbro di chi muore la verità più nuda nel delirio. Tacita e sacra amante era ai morenti, rapiti in lei nell'ultima preghiera, vergine madre all'era per cullar fra le braccia i bimbi spenti. Stava tacito in veglia al capezzale d'un fanciullo, con la donna dell'aiuto, un medico d'acuto sguardo e di ligneo volto imperiale. Nella corsia senza riposo, un lume solo, verdastro, degli infermi, rochi lamenti, i gesti fiochi, s'attutivan sinistre ombre fra le brume. E il fanciullo spirò, bianco e sereno, e due veglianti a lui chiusero gli occhi. Poi si fissarono, tocchi di grazia, il lume li colpiva in pieno. Ella sentì fondersi tutta nella forza dell'uomo, di sua vita il senso perdette, in un immenso stupore, in un bagliore pure di stella. E l'uomo a un tratto la sentì nel cuore, piccola bimba trepida e sperduta, ma fu la bocca muta, le pupille soltanto arsero d'amore. E spuntò l'alba, e i giorni ad uno caddero, e morte scivolò fra i letti, ridendo coi suoi schietti denti di teschio dentro il cappuccio bruno. Il taciturno seguitò la lotta tra i recidenti ferri e la cancrena, la siringa e la vena, il verme ingordo e la beltà corrotta. E la Vergine fu sua, così, avvampando a quel gesto d'imperio, ombra sottile dietro quei passi, umile strumento di pietà, sacro al comando. Altro non chiese, o, un attimo, col forte polso egli a sé l'avvinse, al cor la tenne, ma in braccio essa gli svenne, e quell'amplesso ebbe sapor di morte. Ignota. L'uomo del camposanto, o creatura, distesa si trovò sull'erba ghiaccia, squallida salma senza sepoltura. E non avevi più capo né braccia, solo il ventre mostravi allo stupore dei cippi, altra di te non era traccia. Non avevi più labbra per l'amore bugiardo, per la voluttà venduta, nulla, più nulla, un torso, un arso cuore, un eterno silenzio, pur conosciuta. Io lo so chi tu fosti, in un oscuro crepuscolo, alla fiamma d'un fanale, io ti vidi passar rasente un muro, con lenti occhi maldesti e viso mare imbellettato, e tutto il corpo sfatto da una stanchezza che parea mortale. Tentavi con la bocca di scarlatto un riso di lusinga e di menzogna, e io tremai dentro il mio cor contratto, per te soffrendo della tua vergogna. Mai ti raggiunse, o sempre ignuda e sola, fra turpi amplessi e fiati acri di vino, la pietà d'una tenera parola. Vile sino a torpore, affranta sino a non distinguer più morte da vita. Ma venne uno nell'ombra a te vicino. La tua preghiera egli avea forse udita, ebbe pietà, ti soffocò con braccia di ferro e la tua forma irrigidita mutilò fino a spenderne ogni traccia. Ora, o ignota, pregando io vo',
che il sozzo urlo della plebea folla loquace s'acqueti intorno a tuo bel corpo mozzo. Ora che dormi finalmente in pace, e il cieco infuriar della tormenta che turbinando ti travolse, tace. E perché più non gema e più non menta, il divoranti fiamme arser l'impura bocca e degli occhi la lusinga lenta e le lacrime occulte, o creatura. Riposa, o forse mai nell'errabonda tua vita il sonno a te venne con veli sì casti e santità così profonda. Senza nome sarai, come gli steli nati domani dal tuo morto cuore, e puri sotto il puro arco dei cieli. Non ti ricorderai del tuo dolore che per fissar con iridi novelle il sol che schiude in un boccio un fiore, l'ombra che in alto palpita di stelle. La voce. Si incappucciò la donna e di soppiatto sgusciò nel buio fra la porta e il muro. Attraversar correndo il vico oscuro, niuno la scorse, sì rapido fu l'atto. Ella andava a morire. Alta la riva, non lunge a picco, dominava il fiume. Un balzo, un tonfo, un ribollir di schiume, un cuore in pace, un corpo alla deriva. In questo sogno ella fendea la notte, cieca, demente, sotto un vento e pioggia. Sostò d'un tratto su una pietra roggia, tutta in un fascio, con le membra rotte, e fu in ascolto. Il grembo aveva parlato, voce non era, dal profondo un fremito era, ma il corpo si contrasse, in tremito, come innalzi al suo verbo rivelato. E più non fu la donna che un materno involucro, una forza di natura, china e raccolta sulla creatura del sangue, per difenderla in eterno. E volse il dorso alla maglia del gorgo e ritornò verso la vita dura, e vi fu madre. Ecco la storia oscura di una povera donna del sobborgo. Il cieco. Un cieco è fermo sotto il mio balcone. Suona su un vecchio cembalo una vecchia danza. M'entra nel cuore e vi si specchia la grazia triste della sua canzone. Ma perché innalza i torbidi occhi fissi fino a me? Sono vuoti, eppur s'asconde. Non so che fiamma in quelle orbite fonde, non so che viva, intenta ombra d'abissi. Mi guarda, vede, vede sulla mia fronte di marmo il mio segreto strazio, quel che mi uccide di cui pur mi sazio, quel che mi seguirà nell'agonia. La martire. Per Maria Spiridonova. Maria Spiridonova, sono io. Taci, nessuno m'ascolta. Strisciai come un serpe nell'andito, richiusi in silenzio la porta. Io reco il dolore del mondo al tuo nudo abbandono. Oh, non mi vedranno i cosacchi in ginocchio presso il tuo cuore. Io venni nel nome di ognuna e canti con trepida voce, segnando sul figlio una croce, la sua menia sovra una cuna. Maria Spiridonova, è oscura la cella ove giaci, e tu aspetto umano più quasi non hai, distesa sul fetido letto. Lo so che eri bionda al par delle messe matura, ma t'hanno diversi capelli a ciocche, e a guisa di fionda ha lanciato il bel corpo a muraglie di pietra, e accecato un degli occhi, e pesti e spezzati ginocchi, e
sopra la carne tua pura, suggello di infamia, lo stigma impresser di ferri e staffili, di punte infocate, di sputi villani, di baci più vili dei colpi. E tu appari serena, o terribile enigma femmineo, più calma dei morti di Carian, nuotanti fra mari di sangue, di Death sfracellato, dei mille che tu hai vendicato, o pia dal dolcissimo volto. Maria Spiridonova, pensi talvolta nel cuore alla queta tua casa, alle chiome tue d'oro disciolte sul collo. Era lieta l'infanzia, corolle azzurre, i tuoi occhi fra immensi giardini fiorivano, e tu cucivi, sognando, se molle venia primavera il leggiadre sui resti, e ingemmar prati e dumi, e a sciogliere i ghiacci sui fiumi. Cucivi vicino a tua madre. Or piange, con urla errabonde, la madre. Tu no, tu atterravi chi patria colpiva. E fu giusto. C'è Spartaco in terra di schiavi, e dove si scaglia ferocia, ferocia risponde. O bionda omicida, tu sei la Russia discesa in battaglia, coperta di neve, grondante di sangue, sfregiata dal morso del Nut, con indomito corso dall'ombra del levo balzante. La Russia tu sei, di Sofia Perovska, di Belkin, di Gorki, che rompe i suoi lacci coi denti e va, croce in mano alle forche, che sbuca con neri vessili dalla stamperia segreta, dall'isba selvaggia, dall'aule, dai bassi cantieri sul Volga, dal fumo dei roghi accesi sulla steppa madre un giorno, e cantavano le squadre le vittorie dei Zaporoghi. Silenzio, ora dormi con puro sorriso, non temi più nulla. Il letto vastai, muta e rigida, somiglia una bara o una culla. Qualche stilla ghiaccia risgorga insistente dal muro. Aracni di lente traversano la volta. A un pertugio s'affaccia lo sbirro dal volto camuso e ghigna, battendo il fucile all'uscio. Il tuo labbro sottile all'ansia di un sogno è dischiuso. E i muri si sfasciano senza rumore, la cella si fa deserto ai confini di patria, enorme una folla vi sta. Ti chiamano i tuoi compagni, in esilio, in demenza, in ceppi, in agguato, col cappio al collo, che arridono. Ah, noi! Qual dunque un martirio è la gioia che doni? Perché l'uomo uccida per essere ucciso e sorrida ai colpi? Ed in estasi muoia. Alla sbarra. La donna volge i freddi occhi velati sull'inquieta folla che la guarda. La sua bocca una smorfia un po' beffarda. Sotto l'altera maschera bugiarda vibra un fascio di nervi esasperati. Ella non dice no, confessa tutto, tutto, l'ora, la via. L'uccisione fulminea, il perché di passione, il perché d'odio. Solita canzone. Non abbassa la donna il ciglio asciutto. Non ispera né invoca essere assolta. Porta in sé la sua pena, il suo rimorso, livida impronta di ferino morso su membra vive, sinché duri il corso della vita. Nel cuore già sepolta. Che vuol dunque da lei quella togata gente che l'attanaglia con l'indagine acuta e scruta le gelose pagine delle sue notti d'ombra e le compagnie squarcia della sua carne disperata? Che
E voi dunque da lei, quell'altra gente trepida, verso il suo pallor protesa, coi più torbidi sensi e nell'attesa di più torbidi e rei palpiti, presa dall'ardore del sangue, inconsciamente. L'antica anima tragica che dorme in ogni petto, su ogni fronte appare. Fior non vide nel sogno, dentro un mare di sangue, il suo nemico boccheggiare, e non tremò nel desiderio enorme. Tra la folla e la donna ondeggia il vampo della ferocia originaria. Sale per vena e vena la follia del male. In un'angoscia inconfessa ognun trasale. Sotto le ciglia ogni pupilla ha un lampo. Il vecchio. Toc toc, chi batte la mia porta? È un vecchio stanco. Entra, lascia sulla soglia i sandali. Aggiungerò per te sul focolare un ceppo e un fascio di formelle amare. Oh, quanta neve hai sul mantello! Asciugati alla fiamma. Ecco il pane, ospite, e l'acqua. Un letto antico a baldacchino rosso per questa notte t'offrirò. Non posso. Non m'è dato dormire che sulla pietra, non m'è dato posar che per un attimo. Ripartirò, signora, appena io senta che fra i monti cessata è la tormenta. Vattene all'alba quando il gallo squarcia l'aria col canto. Nella tua bisaccia io metterò tre pani e tre preghiere che t'accompagnino sulle vie straniere. Non odi? I monti abbandonò la raffica, torna il silenzio al bosco, il sogno all'ombra. Ora io debbo partire, dolce Madonna, sì fina e bianca nella bianca gonna. Non mi tentano i muri ove ti incarceri, né la coltre che m'offri, ampia e purpurea. Porto nel mio mantello un regal bene che i suoi forzieri il tuo signor contiene. Vuoi tu goderti questo bene? Lascia orzo e frumento nella madia e l'olio nell'orcio e il vino nelle coppe chiare e i frutti all'orto e il ceppo sull'alare. Rigetta il tuo nome, i tuoi ricordi e seguimi. Ti condurrò per strade di delizia, ti insegnerò le magiche favelle dei fiori ed il cammino delle stelle. Ed io, Re Liar, e tu sarai Cordelia, bionda, perduti in selve millenarie, e degli alberi l'anima e dell'acqua nascerà in noi, come da Jeova nacque. Non temi, prima di tua morte, infrangere il laccio d'oro che ti avvince agli uomini? Chi lo squillo seguì del mio richiamo, più non ritorna. Io sono pronta. Andiamo. L'orgoglio. Soffri in silenzio, non chiamar nessuno a numerare le lacrime degli occhi tuoi. Sia pur grave il colpo che ti tocchi, chieder coraggio ad altri è inopportuno. Conta nel tuo segreto ad uno, se vuoi. Curva e prostrata sui ginocchi, i singhiozzi del cor, ma non trabocchi la piena mai. Per la pietà d'alcuno. È un'orribile cosa esser compianti. Conquista in te, con la tua forza sola di volontà, l'oblio del tuo cordoglio. Ti insegnerò per disseccare i pianti fiacchi e cangiarli in riso entro la gola. Un peccato magnifico. L'orgoglio. La veglia. Ancora la teda antica per tre becchi accesa, splende accanto al focolare. Sul ceppo, a che le fiamme sien più chiare, fasci hanno aggiunto di rametti secchi. Traggon le donne il fuso alla conocchia, altre sul lago le pupille aguzzano. Fra risa e giochi e strilli, i bimbi ruzzano delle giovani madri alle ginocchia.
pannocchie dal soffitto e fronde di vischio all'uscio, e il pane è nella madia. Qui forse, o pace, il tuo poter si irradia dalle radici semplici e profonde. Uomini dell'aratro e del rastrello, vergini che sapete il cigolio del secchio al pozzo e il gelido sciacquio dei panni al fonte e il peso del mannello. Fatemi un po' di posto, che io mi sieda fra voi, che io fili la conocchia d'oro, mentre scoppietta il vostro allegro coro d'intorno e splende sul camin la teda. Monti e mari ho varcato e molte so favole e narrerò di Violante e Biancabella, trasformate in piante dalla fata perversa, e narrerò la storia triste di una donna triste che andò fino a smarrir la strada. Accoglietela, avanti che la cada, del campo ignoto fra le mozze ariste. Datele un sacco ed un lenzuolo, ed ella vi dormirà del sonno d'un bambino e canterà l'albata a mattutino, salutando con voi l'ultima stella. Il recesso. So la bellezza d'un recesso verde dove roseti cariche di te bisbigliano, di te bisbigliano coi pioppi delle alee. In un col passo l'anima si perde. Ogni cosa del mondo è sì lontana di là che io forse del mio lungo male mi guarirei con l'erba per guanciale, vestendomi di salvia e maggiorana. Forse, ah, mi inganno, che un fischiar di serpi m'accoglierà, sol che il cancello io schiuda. Per subita malia selvaggia e cruda vedrò le rose tramutarsi in sterpi. Sangue che io vedo, se i grand'occhi neri socchiudo in languidezza di desio, scorrer per vene e muscoli nel mio corpo, dal capo eretto ai piè leggeri. Sangue che io sento insorgere al cervello, fumi da vampa, ed affluirmi al cuore. So la tua forza, gusto il tuo sapore, da te ogni giorno ho un fremito novello. E sia tu d'altri, e grondi in mischia, o sgorghi nerastro da ferita volontaria, o decomposto il sol, la terra, l'aria, che riassorbano nei loro vasti gorghi. O ti rapprenda in grumi all'orifizio delle piaghe nascoste, che il silenzio benda di spine, a vera d'assenzio, in acerba qual corda di supplizio. O splenda e arda, animator fecondo, nelle vene di chi per vincer nacque, o col flusso instancabile delle acque oceaniche gonfi il cuor del mondo. Tutto per me ti addensi, meraviglia di vita, di beltà, di passione, in questa che fiorì sul mio balcone in un'alba d'amor rosa vermiglia. Notte santa. Madre, una notte di Natale io penso con neve in terra e fulgor d'astri in cielo e dentro il gemeo fluttuante velo un aroma nostalgico d'incenso. Tu sfioreresti il suol col passo alato dei tuoi tempi più belli, allorché il gaio cuore batteva al ritmo del telaio e povertà ridea senza peccato. L'anima in petto io sentirei tremare, quale a fior della neve il bucaneve. Scendere a me vedrei, con volo lieve, bianche angelelle nel candor lunare. Soavissima notte, uno stupore d'infanzia, un'innocenza di bambino addormentato. Io non avrei vicino al cuor che il soffio del tuo grande cuore. Narrerebbero intanto le campane che nacque ancora fra i poveri Gesù, e noi s'andrebbe, io senza meta, tu senza ricordi, per le valli piane.
salmodiando in pace, e dal fiorir dei cieli all'alba, in violette ingigli, ritorneremmo tacite ai giacigli rupestri per sognare e per morire. Voto a mia figlia, sian le parole di tua rosea bocca come i fiori del mandorlo e del pesco, quando il vento d'aprile vivido e fresco mette l'ali ad ogni petalo che tocca. Siano i tuoi occhi come le fiammelle votive delle lampade notturne, che innanzi alle cappelle taciturne specchiano il tremolio d'alte stelle. Piovano dalla tua mano leggera doni di gioia e luminoso nembo, come giacinti e primule dal grembo lucente di Madonna Primavera. Serba l'anima tua dall'odoletta innamorata dei lontani cieli, che più sale e più par che all'alto aneli, rapida nel suo poi quale saetta. Tra pure forme di bellezza umana vivi, aulendo la tua vita di fiore, e trova un giorno chi ti prenda il cuore e segui accanto a lui la strada piana. E s'io nella crescente ombra m'arretro, non penare per me, bimba, ho coraggio. Col tuo sorriso che somiglia a un raggio, volgiti solo qualche volta indietro. Passione, a mia figlia. Soffro nella tua carne che fu mia, adolescente pallida, che 9 mesi in grembo mi fosti, e più di 9 anni già conti in fresca leggiadria. Quando io ti davo il latte del mio seno, eri parte di me, chiusa in me stessa, come un suggello io ti tenevo, impressa nelle viscere. Ed era il tuo sereno volto lo specchio della mia bellezza. Morte me sola non avrebbe colta, che nel gorgo con me t'avrei travolta. Ora ti stacchi, o fior di giovinezza. Ti stacchi, ed è nel tuo destin la via che tu farai senza di me, la gioia che tu godrai senza di me, se io muoia o viva. Occhi di luce e di malia, occhioni ardenti, ov'io omissi una fiamma del rogo mio. Voi mi succhiederete un giorno, per celar l'ombre inquiete d'un sogno agli occhi della vostra mamma. Agile corpo che l'adolescenza plasma e disegna, in puro stil di grazia, dal nemico che logora e che strazia, salvarti non potrà la mia temenza. Io non potrò difenderti da nulla che sia scritto nel libro della sorte. Oh, meglio quando le mie labbra smorte modulavan canzoni alla tua culla. Non mi importa di me, tanto ho sofferto che mi son fatta un cuor di selce, tanto in lunghe insonnie disperate ho pianto che or somiglio alla sabbia del deserto. Tu, no, tu in pura veste anima pura, dove sei, felicità, che io possa coglierti come una rosetta rossa da offrire a questa dolce creatura? In qual giardino ti nascondi, frutto celeste, che io ti spicchi, che io ti sprema sulle sue labbra e per magia suprema ella in sé accolga la beltà di tutto? La Madonna del Soccorso. La madre andò col suo piccino in braccio, avviluppata nell'oscuro scialle. Aspro un singhiozzo le scoté alle spalle. Cerbiatta parea che fugge il laccio, e scese il monte e traversò la valle, e la città raggiunse, e a ogni porta bussò, chiedendo per pietà lavoro. Alzava sulle braccia il suo tesoro, ogni rifiuto la facea più smorta, più spersa in mezzo al lastrico sonoro. Al suo pavido cuore era nemica la folla che ti spinge e non ti sa che con gli occhi al suo segno va e va soverchiandosi a gara e par che dica scostati a chi dappresso le ristà.
La folla, con mille arti e mille forme e mille accenti, rapida, incalzante, sempre diversa e sempre a sé davante, sospinta in corsa, col suo mugghio enorme, con l'acre ardor della sua forza ansante. E la madre cercò deserte vie, ove accucciarsi come un can perduto. Dio, che ti stai così lontano e muto nei cieli, Dio che vedi le agonie delle madri e dei bimbi, aiuto, aiuto! Una porta s'aperse, ferma, corrosa, e sulla soglia molte facce munte, che fame, febbre, tedio avean consunte, disser con gli occhi: O madre dolorosa, siano le nostre povertà congiunte. Noi siamo irradiati dalle file degli uomini, al lavoro invan le braccia offremmo, civiltà che ne discaccia dall'opre, questo asil d'inerzia vile ne schiude. Vieni, o disperata, in traccia di rifugio. E col lacero mantello uno l'avvolse e avvinse e arrise al suo bambino. Uno le disse: Siediti vicino al focolare. E tutti: Oh, com'è bello, rondinella, il tuo stanco rondinino. Rondinella, tu sembri al bianco viso fra il nero dello scialle e delle chiome, trepida, senza nido e senza nome. Oh sì, pur fra le lagrime un sorriso, riso lucente, in fitta ombra di chiome. Resta, diventerai nostra Madonna del soccorso, ci porterai fortuna. Noi faremo al tuo piccolo una cuna di stracci e nella sua misera gonna sarai chiara per noi come la luna. Ella rimase e ritrovò per loro i canti del natio monte selvaggio. Vibrava in essi il rullo del coraggio, vibrava in essi il rullo del lavoro, qual rombo di guerresco carraggio. Fratello in Cristo, è tua la vita bella. Se forzerai le porte del destino, riprendi il sacco, mettiti in cammino, taglia le siepi, abbatti i muri, della tua forza tempra un'arma d'oro fino e vinci se non vuoi vinto cadere. Para, se vuoi che colpo non ti tocchi. Così cantò col riso il sol negli occhi la madre. Ognuno avidamente a bere quella dolcezza si gettò a ginocchi. Poscia, con rude vigoria d'assalto, verso nuove conquiste si scagliò, e colui che era vinto dominò, e colui che era a terra ascese in alto. E la suscitatrice si nomò per essi e per i loro figli, ora e nel corso dei secoli, Madonna del Soccorso. L'affilatore. Chiusa nel velo, quei lunghi occhi obliqui, fissi alla teliera dalla vermiglia tunica, ritta presso la porta parlò ella, e sibilo parea la sua favella. Affila, affila sulle cote lucida, ai tuoi coltelli dai riflessi lividi. Affila, affila, scanno affilatore, questo per l'odio, questo per l'amore. Nell'alterno stridere le lame oscillano, come esse al ghigno, i denti sfavillano, affila per l'orgoglio e per l'insulto, per l'ambascia che cela il suo singulto, per l'invidia che sé con sé dilania, per la vendetta che in agguato palpita, per le madri accosciate sulle porte ad aspettare le creature morte. Per ogni triste uomo e triste femmina ch'abbia commessa la colpa di nascere, affila. Affila i tuoi coltelli a punta, fino a quando la cote sia consunta. Ma il più aguzzo fra essi, il più terribile, simile ad un gingillo demoniaco o affilatore, al desiderio mio, serbalo, per il nemico che so io. E fra le spalle, a tradimento, il penetri, e si rigiri fra le rosse labbra. Della ferita, adagio, con prudenza raffinata, con perfida scienza.
Sì, che egli lo senta nelle carni, ogni attimo di sua vita, e s'aggricci per lo spasimo talvolta, e da quel sordo delire soffra più che in morir senza morire. L'uomo e la macchina. Per essere grande, l'uomo creò la macchina e la rese perfetta in ogni ordigno. Nervi d'acciaio le donò, e in vero parve ad essa donare anche il pensiero. Ingranaggi, stantuffi, anse, cilindri, tutto in essa ebbe schiavo al suo dominio. Quando egli volle e comandò, il motore batté col soffio d'un possente cuore. E la macchina fu pari a una femmina bella, asservita a lui da un incantesimo. Ogni sua grazia occulta, ogni suo segno palese, ogni finezza di congegno gli appartenne. Fu carne e sangue e palpito d'amante, amata in pena ed in delizia. Tutto di lei scrutò, strinse, plasmò, distrusse, ricostrusse, idoleggiò. Sotto una tenda, avvolto in un cinereo lucco d'artiere, fra strumenti e cinghie, dì e notte visse, in veglia intenta e cruda a fianco della sua macchina ignuda. Scordò per essa le dolcezze semplici della vita mortale, i cieli e l'acque, il desco bianco ove si frange un pane di pace e il cerchio delle cure umane. L'erba scordò che dice all'uomo: stenditi sulla freschezza mia, sogna, ristorati. Il sol che gonfia i germi arrossa i tralci, fra le spighe il lampo delle falci. E tanto l'adorò che la terribile ne divenne suo gaudio e sua superbia, idol d'acciaio fino ai denti armato e conquiste implacabili creato. E un dì che ne seguia, scosso da fremiti d'orgoglio, il gioco delle ferree vertebre, ratta il ghermì, se del suo sangue intrise, più bella al sole perdidamente rise. Escono dal cantiere. Escono dal cantiere a coppie, in branchi, con le giacche sull'omero. Muraglia vivente formano sulla via che abbaglia nel sole. Ira e tristezza li fan bianchi. Ogni moto dei muscoli riflessa l'impronta sta della materia inerte, della potenza delle braccia esperte plasmata, martellata, sottomessa. L'uomo con l'opra una sol forza forma che non si scinde. Essi lo sanno e il rude edificio lo sa ch'oggi si chiude dietro i ribelli e par che invitto dorma. Ma doman, nella pura alba serena, spalancherà le porte all'orda muta. Non può battere il cuor se si rifiuta il sangue di fluir per vena e vena. Samaritana. O tu che vivi sola sul confine della foresta ove sei nata e siedi d'un cedro all'ombra centenaria, i piedi ignudi e sciolto sulle spalle il crine. Tu, che hai negli occhi la corrente azzurra del fiume che laggiù splende fra gli elci e, nascosta tra l'alte e umide felci, sogni, ascoltando il bosco che sussurra. Dammi, per questa sete che m'uccide un sorso, l'acqua del tuo pozzo in vuoto, quella che tu attingi mentre con roco gemito il secchio discendendo stride. Tu che ti stendi per dormir sull'erba, aulente di viole e di innocenza, e distingui semanza da semanza e la mandorla sbucci quando è acerba. Tu che legger non sai nei libri impuri che l'uomo scrisse per offender l'uomo e rassembri in tua forza ad un indomo puledro che di nulla si impaurì.
Lascia che io prenda la metà dell'aria che tu respiri, la metà del frutto che stai mordendo. Nel cammino io tutto il mio bene ho perduto, solitaria. Io l'ho perduto e più non lo ricerco, troppo imparai quanto quel ben sia vano. Tu, che t'ascondi ad ogni sguardo umano, dammi la sola voluttà che cerco. Con l'acqua del tuo pozzo una freschezza versami nella gola, che mi renda qual letto di ruscello e ghiaccia scenda ad annientarmi in cuore ogni tristezza. Dammi l'oblio di me, fammi novella, come in aprile un cespo di mentastri, tu che misteri di foreste e d'astri sai, ma null'altro sai, dolce sorella. Selciato cittadino. Vampe e vampe a me salgono dal lastrico che sfioro, errando nel tramonto roseo. L'ultimo fischio echeggia dalle fabbriche, l'ultima rondine stride intorno agli embrici. L'ultimo sogno langue sui garofani dei davanzali e van le lune elettriche sbocciando in alto, tra una rete ferrea di fili. Oh, sol per me, per i miei veggenti sensi di vampe e vampe arde il selciato. Io me ne cingo come d'una fiamme a veste. Io ben so di quanta vita è saturo il selciato in quest'ora del crepuscolo misteriosa. Femmine passarono snelle nei veli, con profili pallidi, annegati fra dense ombre di piume. E una scia di profumi e un lungo fremito di turbamento. Dietro al passo ambiguo lasciaron sull'asfalto e sulla pietra. Rapidi e chiusi in lor superba maschera gli ammassatori d'oro, i falchi umani passarono, celando acute granfie per ogni bene che si compri ed ogni perversa ebbrezza della vita breve. E un odor di rapina e un denso filtro d'energia bevve da lor passi il suolo. Con saettare di carrozze e fremere d'automobili e fughe di bicicli e tumulti di plebe e canti e fischi d'artieri in corsa e duellar di sguardi cozzanti a gara, fluttuò la vita, vibrò, rifulse, divampò la vita. E il dolor, che se credea più squallido d'ogni dolore, ad un quadrivio urtò l'ambascia che in sé chiude ogni altra ambascia, ma non la riconobbe e passò oltre. Risa d'infanzia, risa di femmine labbra scarlatte, in dolce arco rischiuse, schiette risa di popolo e sogghigni, di suggellate bocche si incrociarono razzando, e fu una rete di scintille. Un nemico, con balzo agile di tigre, si scagliò sul nemico e nella mischia brutale il sangue invermigliò la strada. Fanciulle a gruppi vennero, con freschi fiori al petto, alle trecce e i rosei petali caddero, a fascio sull'orror del sangue. I commerci e le industrie in forme e numeri di sagacia, d'audacia e di conquista, e amor che sogna, orgol cinto d'armi, e ambizion che in fervido silenzio le proprie arrota, e povertà che obliqua, tende la mano oppur s'asconde, tutto passò di sé la terra e l'aria saturando, le vene delle pietre gonfiando di viventi umani linfe. Sacro tramonto, ecco il mistero, io penetro, ecco. Io perdo la mia forma mortale, io mi dilato in me, sino ad accogliere d'altrui sostanza, anche la più segreta, l'altrui miseria, anche la più profonda, l'altrui pensiero, anche il più vasto. Il mondo, col suo bene e il suo male, è tutto in me. Ed io somiglio al letto d'un torrente in piena, allorché l'acqua vi precipita dal monte, ribollendo nelle torbide schiume.
in sua furia, rapinando gli alberi e empiendo l'aria del suo rauco mugghio. Ma le pietre, le sabbie del ghiareto, frantumate e travolte, abbrividiscono d'ansia e di gioia all'impeto dell'acqua che la devasta, follemente viva. Dal profondo. Nostalgia mi cacciò dalla mia nitida casa, ove i fiori in snelle coppe odorano, ed un guarnello d'operaia indosso mi mise, e al collo un fazzoletto rosso. E son venuta ove le basse fabbriche serpi di fumo snodan dai comignoli, di cordarmi e di carbone e d'assi, e di cordami e di carbone e d'assi ingombri sono gli spiazzi irti di sassi. Ecco, e respiro il noto odor di polvere e di tintura. Odo la danza ritmica di telai dietro alle finestre nere e canti uguali a bibliche preghiere. Fratello, che t'affacci sulla soglia e assomigli nel saio a un prence barbaro, dammi una spola. Bianchi fili, passi e ripassi con guizzi sottili. E tu, fabbro, che il maglio sull'incudine batti in cadenza, adomar ferro e bronzo, e tu, artiere del legno, che la grezza pianta ti foggi in forme di bellezza. E voi, che in alto, sovra palchi aerei, con acciaio e cemento enormi gabbie costruite, ove un giorno i ricchi schiavi si schiuderan con sapienti chiavi. E voi del marmo, e voi del furbo cuoio, mastri, ch'io viva nel compatto fremito del vostro sforzo, fra di voi perduta, o asservitori di materia bruta. Né mi chiedete il nome mio, sui ciottoli della strada mi cadde, ed a raccoglierlo io non mi volsi. Il nome io l'ho nel viso, e nell'ardor del mio selvaggio riso. Camminerò con voi, presa nell'impeto della corrente rapinosa, in gaudio, canterò per la vostra anima oscura, il ditirambo della forza pura. E se materia sull'artier si vendica, canterò che la morte è necessaria. L'opera all'uomo e l'uomo all'opera sia come l'anima al corpo. E così sia. Basti alla nostra sete un sorso d'acqua, e alla fame un pane, e al sangue un palpito di giovinezza, e dai possenti amori balzino razze di dominatori. E il sol su di noi, dentro di noi, magnifico dator di grazia, che per i puri sfolgori, e se gioia ne investa dal profondo, piccolo sia per il mio peana il mondo.